L'estate ancora non vuole stabilizzarsi. La variabilità domina il nostro paese per colpa di una nuova ondata di maltempo che sta portando rovesce temporali specie al centro nord. Ci sarà comunque spazio per ampie schiarite seppur temporanee, andrà meglio invece al sud e sulle isole maggiori con prevalenza di sole. Dopo un venerdì nel complesso soleggiato salvo qualche nota instabile su Alpi e Appenino centrale, la tendenza per il weekend vedrà ancora il persistere di un'altra perturbazione che dalla Francia abbraccerà parzialmente anche le nostre regioni, ancora una volta in particolare quelle centro settentrionali.